Qualche parola su come è nato il libro, anche se è stato in parte già detto. Devo molto all'archivio Antonio Segni, una fonte preziosissima, conservata nel Dipartimento di Storia dell'Università di Sassari. È qui che ho trovato molti documenti originali. Poi, naturalmente, ho allargato la mia ricerca ai principali archivi italiani, dall'archivio centrale dello Stato all'archivio della Presidenza della Repubblica, per fare soltanto 2 esempi. Il tutto si è compiuto lentamente, in circa 8 anni di lavoro. La partenza, è stato ricordato dal professor Segni, è stata la tesi di laurea su Antonio Segni e la Sardegna. E poi sono stati pubblicati i diari e aggiungerei anche gli scritti politici del Presidente. Ora con questo libro si è chiusa definitivamente una linea di ricerca. Non dico che non scriverò di Antonio Segni, però dico che andrò a scavare altrove. Però vorrei dire che è stata un'esperienza impegnativa ed entusiasmante. In molti mi avevano detto: lascia perdere, Antonio Segni è una figura complessa, è una figura che ti potrebbe creare dei problemi, è una figura che non è a caso molti non hanno studiato, e quindi le polemiche ti potrebbero anche rallentare o potresti avere qualche problema di troppo. Evidentemente non ho seguito questi consigli. L'idea che ora ho di Segni è molto diversa rispetto a quella che avevo quando ho iniziato. Per molti politici spesso basta un aggettivo per definirli: progressista, riformista, conservatore. Per Antonio Segni un aggettivo non basta. Mi sembra che sia emerso anche dagli interventi di oggi. Fu sempre un uomo di centro, ma per circa 13 anni, cioè dal 1944 al 1958, si rivolse a sinistra, e per i successivi anni, per circa 7 anni, invece si rivolse a destra. È un po' schematica questa periodizzazione, io me ne rendo conto, però ci aiuta subito ad evitare un errore che troppo spesso è stato commesso, quello di identificare, di etichettare Antonio Segni come un reazionario. Il professor Giovagnoli ha sottolineato che Segni si collocava al centro, non alla destra nel partito. Concordo pienamente. Osserverei che dopo il 1958 le sue posizioni, sia in politica estera che interna, sembrano, e sottolineerei, sembrano più vicine a quelle di Andreotti che a quelle di Moro, sebbene Moro militava nella stessa corrente di Segni, quella dei Dorottei. Mai aderì all'ipotesi di un'alleanza tra cattolici ed estrema destra. E quando nel libro ho utilizzato l'espressione svolta a destra, voleva essere un modo per indicare il passaggio dall'uomo orientato verso sinistra all'uomo che guardava a destra. Le carte di Segni dimostrano che questo passaggio si è compiuto, lo dimostrano i suoi interlocutori. Anche il rapporto con i liberali cambia molto. Se in una prima fase, durante la riforma agraria, è un rapporto di scontro, a tratti anche molto forte, nella seconda fase invece il rapporto è più di intesa. Segni diventò Presidente della Repubblica non soltanto perché era un uomo molto stimato, perché aveva grandi esperienze politiche, ma anche perché era una figura di garanzia. Rappresentava un mondo, quello anche dell'amministrazione dello Stato, della burocrazia statale, delle forze militari, dell'alta magistratura. È un mondo politico che aveva forti preoccupazioni per l'ingresso dei socialisti nel governo. Dopo l'inchiesta dell'Espresso, che come è stato ricordato del maggio, che viene pubblicata nel maggio 1967,
l'opera di Segni ha diviso la pubblicistica. Ci sono state rappresentazioni contrapposte della sua attività e ha tendenzialmente prevalso l'immagine di un politico impegnato a frenare il processo innovativo. La polemica è stata spesso, troppo spesso, strumentale, con molti fini politici e poca o nessuna volta il desiderio di capire, di comprendere che cosa davvero fosse successo. La storiografia sino a pochi anni fa ha evitato di occuparsi di Antonio Segni. Forse si può dire, come è stato scritto, che Segni cadde nell'oblio, ed è verissimo quello che diceva, secondo me, il dottor Mieli, che la stagione del centrismo non ha avuto uguale fortuna rispetto alla stagione del centro-sinistra. Il primo governo Segni, che rimase in carica per 22 mesi, merita, secondo me, una grande rivalutazione. Giunsero a compimento l'adesione dell'Italia all'ONU e la firma dei trattati di Roma. Subì un'accelerazione l'attuazione della Costituzione con l'entrata in funzione della Corte Costituzionale. Fu istituito il Ministero delle Partecipazioni Statali. Venne cambiato l'orientamento in senso industrialista della Cassa per il Mezzogiorno. Al termine di un faticoso processo di mediazione in cui il governo svolse un'attività di pressione assai importante, fu approvata la legge elettorale politica di tipo proporzionale, quella che sarebbe rimasta in vigore sino alla stagione di riforme aperta dal referendum del 1991. Non è necessario precisare da chi è stato promosso. Lasciatemi dire anche che ci sono stati momenti in cui Antonio Segni non ha svolto un ruolo di coraggioso riformatore, ad esempio alla guida del Ministero della Pubblica Istruzione, ma anche come Ministro degli Esteri non svolse un ruolo di primissimo piano, anche se va sottolineata il suo ruolo di protagonista assoluto nella questione dell'Alto Adige. Segni apparteneva a quella classe politica che cambiò l'Italia, trasformando lo Stato che usciva dalla Seconda Guerra Mondiale in condizioni drammatiche in uno dei paesi più avanzati del mondo. Come è stato possibile che in pochi anni si sia compiuto il passaggio dalla povertà alla ricchezza? Semplifico. Indubbiamente la classe politica giocò un ruolo fondamentale, un ruolo determinante. E Antonio Segni, più volte ministro e 2 volte presidente del Consiglio, credette fermamente che l'Italia dovesse ambire a raggiungere grandi traguardi che prevedessero il benessere diffuso per tutte le classi sociali. Lo dimostra anzitutto il suo tenace impegno per la riforma fondiaria, che coniugasse la produttività con la giustizia sociale. Per Segni la politica doveva creare occupazione. Il fine era un sistema che, attraverso il lavoro, potesse dare dignità e opportunità anche alle classi più deboli. Merita di essere ricordato quanto scrisse Manlio Rossidoria, non un compagno di corrente di Antonio Segni, il quale, Rossidoria, riconobbe il grande merito di Segni di aver liberato il problema della terra dalla secca in cui ristagnava e di averlo avviato alle vie delle realizzazioni immediate, senza attese delle cose perfette e i consensi unanimi. Un risultato di importanza notevole, raggiunto, scrisse Manlio Rossidoria, con un coraggio, un'energia, un'ostinazione, direi un'astuzia che solo hanno forse potuto valutare coloro che conoscono l'accanimento delle resistenze che Segni ha incontrato, non soltanto da parte di coloro che lo avrebbero dovuto aiutare, ma anche di coloro
non soltanto da parte di coloro che lo avrebbero dovuto osteggiare, ma anche di coloro che l'avrebbero dovuto aiutare. In conclusione, ritengo che sia necessario, ora che il tempo di Segni è così lontano dal nostro sforzarci, di non semplificare. L'interpretazione articolata della sua opera mi sembra l'unica possibile. Se alla fine del libro il lettore non sa se collocare Segni nel girone dei riformisti o in quello dei conservatori e capisce che è ingiustificato considerarlo un reazionario, io credo che si sia compiuto un passo avanti verso un altro modo di vedere Antonio Segni, e in fondo questo era anche l'obiettivo del libro, un tentativo di tracciare un profilo più documentato possibile di un giurista, un politico, un uomo delle istituzioni che in realtà merita molto, più di quello che finora gli è stato riconosciuto. Grazie.